Maltempo firmata dal capo dipartimento della protezione civile nazionale l'ordinanza che nomina i commissari, tra i quali il governatore Luca Zaia. Misure straordinarie previste nel documento. Intanto stamane a Longarone il vertice dei sindaci colpiti da alluvione e tornado. 3 anni fa decise di portare avanti la gravidanza senza seguire i trattamenti contro un linfoma. A 36 anni una mamma padovana è morta dopo aver combattuto contro un altro tumore. Cisterna carica di gasolio si ribalta in autostrada per tutta la notte al lavoro, vigili del fuoco e forze dell'ordine lungo la A13. Sgominata a banda dei bancomat, i carabinieri di Brescia in collaborazione con i colleghi di Padova e Treviso restano 2 italiani di origine sinti, altre 6 persone indagate per favoreggiamento. C'è preoccupazione tra industriali daniti dopo il rapporto di Fondazione Nord-Est sull'economia che mostra segnali di rallentamento, l'appello del presidente Zoppas. Il Tribunale sancisce il fallimento di Futura, la società che controlla l'Otto Sport Italia. La società presenta ricorso, l'amministratore delegato Thomas dice sereno, nessuna ripercussione per l'Otto e le attività ai dipendenti. Protesta contro il governo, un gruppo di studenti è occupato da ieri sera la sede della Facoltà di Scienze Politiche dell'Università di Padova. Sono arrivati a Palazzo Chiericati a Vicenza le 53 opere della mostra, evento il trionfo del colore, fervono i preparativi per la inaugurazione del 22 novembre. Telespettatori di Antena 3, buongiorno, bentrovati. La prima edizione dei nostri telegiornali dunque in primo piano. Torniamo a parlare del flagello maltempo e dei suoi effetti che ovviamente ancora si fanno sentire, perché notizia di questa mattina è che il capo del Dipartimento della Protezione Civile Nazionale Borrelli ha firmato l'attesa ordinanza che disciplina i primi interventi urgenti conseguenti agli eventi meteorologici eccezionali che hanno colpito ovviamente non solo il Veneto ma anche numerose altre regioni italiane. Il primo effetto è la nomina attesa dei commissari che sono i governatori delle regioni e quindi per il Veneto il governatore Luca Zaia. Ci sono numerose misure anche straordinarie prese per questa emergenza, ve ne cito solo 2, adesso ne parleremo. Un contributo, una tantum di 5.000 euro massimo per i nuclei familiari la cui abitazione principale risulti compromessa nella sua funzionalità del maltempo e massimo di 20.000 euro per l'immediata ripresa delle attività economiche e produttive sulla base di apposite ricognizioni svolte dai commissari. Queste sono le 2 principali, ma non sono solo queste misure che sono state prese e decretate con questa ordinanza urgente. Anche di questo, quindi anche di questi contributi si sta parlando a Longarone questa mattina, dove ANCI ha convocato i sindaci colpiti dall'emergenza del maltempo. Allora sta seguendo questo importante vertice il nostro Lucio Zanato, che vedo in compagnia dell'assessore regionale Bottaccin. Allora Lucio, a te subito la linea. Sì, buongiorno Nicola, buongiorno ai telespettatori di Antena 3, mi trovo con l'assessore Bottaccin, dietro le nostre spalle c'è questa riunione dei sindaci colpiti da questo tornado, da questa alluvione. Perché sono con l'assessore? Perché l'ordinanza di cui hai parlato è in gran parte, diciamo così, costruita dal Veneto e qui abbiamo uno, diciamo, dei partecipi di questa ordinanza. Assessore, lei l'ha spiegata qui ai sindaci, abbiamo sentito alcune, diciamo così, particolarità, però ci può spiegare perché in questa ordinanza di 26 pagine la cosa clamorosa è che 6 pagine sono di deroghe di leggi per riuscire a fare qualcosa? Per riuscire a fare qualcosa in tempi brevi. Siamo in un paese in cui per fare qualsiasi cosa ci vogliono anni. Ovviamente stiamo gestendo una situazione di emergenza, di post-emergenza, e non possiamo rispettare tutti quei vincoli che ci sono. Per fare un acquedotto, come stiamo facendo a tempo di record a Rocca Pietore in 40 giorni, solo per fare le carte ci vuole 1 anno e mezzo in tempo di pace. Ovviamente non possiamo attendere tempi così lunghi, dobbiamo far ripartire l'economia di questi territori, perché altrimenti significherebbe la morte definitiva, lo spopolamento definitivo della montagna, che poi avrebbe ripercussioni a sua volta anche sulla pianura. Cominciamo con gli alberi, perché tanti ci dicono gli alberi sono ancora lì, gli alberi, addirittura c'è il delegato di Confartigianato che dice cominciamo ad avere la pressione da parte degli imprenditori privati delle altre regioni per venire a prendersi gli alberi. Gli alberi voi avete già dato in mano, diciamo, ai sindaci la possibilità di poter agire? Sì, ma allora per gli alberi, per esempio, se un albero è in un'area privata devi sentire il privato. Noi in questa ordinanza abbiamo previsto, fra le tantissime deroghe, la possibilità di affiggere un avviso in bacheca
dicendo ai privati che li tolgano, altrimenti interviene il pubblico, e questo velocizzerà molto la rimozione degli alberi che stanno incombendo in modo particolare sulle strade, creando situazioni di rischio. L'obiettivo è quello di favorire le imprese locali, perché sarebbe un doppio smacco quello che arrivassero magari dall'estero qualche multinazionale a portare via tutti questi alberi, creando anche uno squilibrio nel mercato del legno. L'obiettivo è quello che stiamo perseguendo, è quello di creare insieme ai sindaci delle aree di stoccaggio e poi favorire l'intervento delle aziende locali. Ne abbiamo parlato anche con Matteo Zoppas i giorni scorsi. Ecco, senti, un'altra cosa molto importante che riguarda i cittadini è che, diciamo così, non si può fare i volontari improvvisati. Voi dite a tutti i sindaci, continuate a ribadirlo, chi viene a dare una mano deve essere preparato. Assolutamente sì, il Veneto ha 16.000 volontari di protezione civile, tutti addestrati e preparati. Essere volontario non significa essere improvvisato, significa comunque seguire dei corsi importanti che sono previsti per legge. Il decreto 81 del 2008, la legge sulla sicurezza sui luoghi di lavoro, vale anche per i volontari, e quindi è necessario, quando ci sono situazioni che prevedono degli interventi, che il sindaco attivi volontari di protezione civile. Poi nulla vieta al cittadino di cercare di darsi una mano, come hanno fatto tutti e l'hanno dimostrato a casa loro, a casa del vicino, eccetera. Però le squadre che vengono chiamate magari anche da fuori regione per aiutare non adeguatamente addestrate non servono, e anzi creano situazioni di rischio, di pericolo, anche con sanzioni penali. Quindi è necessario seguire quello che è, come dire, l'ordine corretto delle cose, e fortunatamente in Veneto abbiamo 16.000 volontari, quindi insomma non abbiamo problemi da questo punto di vista. Utilizziamoli nella maniera corretta, e grazie a tutti i volontari che si sono adoperati in queste ore. Senta, sempre per quanto riguarda l'ordinanza, il Veneto intanto ha preso 15 milioni di euro di prima emergenza, finisce lì? No, assolutamente no. Quando c'è un'emergenza viene fatto un primo provvedimento che stanzia le prime cifre per far fronte alla situazione proprio di prima emergenza. Anche i fondi, appunto, i 5.000 euro, i 20.000 euro sono i primi fondi che vengono erogati. Poi c'è la raccolta dei danni, dopodiché ci sarà l'approfondimento, si mettono insieme tutte le carte e ci sarà un ulteriore provvedimento che interverrà anche per risarcire i danni ai soggetti privati che hanno avuto dei danni, ma anche ai soggetti pubblici. Penso a tutti gli interventi che dovremo fare come Regione per ripristinare tutte le briglie, gli argini, insomma, che hanno avuto dei danneggiamenti, ma così come Veneto Strade, i comuni per le strade comunali, eccetera. Pensa, Nicola, che una delle ordinanze, cioè una delle deroghe, riguarda proprio le briglie, cioè quel materiale, quelle situazioni che hanno salvato intere popolazioni, perché per farle normalmente una legge prevede che ci sia anche la consulenza del Ministero dei beni culturali, dove passare per il singolo sasso che va messo in una maniera di un certo colore. Purtroppo è così. Io dico purtroppo perché sarei dell'idea che quando c'è di mezzo la sicurezza dei cittadini, questa venga prima di qualsiasi altra cosa, anche dell'aspetto estetico. Fra l'altro molte briglie sono in posti assolutamente isolati, non visibili se non dal cercatore di funghi che ci passa di là per caso, però hanno un'efficacia e hanno avuto un'efficacia anche su questo evento particolarmente rilevante. Hanno fatto il loro mestiere, hanno assorbito l'urto, preservando i centri abitati da danni che avrebbero potuto essere enormemente maggiori. Ovviamente adesso dobbiamo ripristinarle. Ecco, l'ultima annotazione riguarda proprio le briglie, in genere tutte le opere che sono state fatte. Lei ha detto prima nel suo intervento, sono come il casco: quando uno cade il casco serve per salvare la testa, però il casco si rompe, quindi si sono rotte, diciamo, tutte le opere. Adesso il vero problema del post emergenza è cominciare a lavorare per ripristinare queste opere di salvaguardia. Diciamo che abbiamo cominciato fin dalle prime ore, non ci siamo fermati un momento. Abbiamo centinaia di imprese che stanno lavorando sotto la supervisione dei vari enti: Veneto Strade per quanto riguarda la viabilità, ANAS per quanto riguarda la viabilità, tutti i comuni, la regione, la provincia, insomma non si è perso un secondo. Ovviamente lo stiamo facendo in regime di somma urgenza, cioè si fanno le opere in tempo record, ma ovviamente lo dobbiamo fare anche nei prossimi mesi con delle deroghe, perché altrimenti vorrebbe dire fermare tutti i cantieri, fare tutte le carte e poi fra un anno e mezzo, 2, riprendere i lavori. Ovviamente questo non ce lo possiamo concedere. Ecco, Nicola, ti restituisco la linea con un'ultima annotazione. Questa ordinanza nazionale sa molto da Veneto, anche perché, come dire, il commissario è quello che sovrintende, però c'è la possibilità di delegare agli enti locali, quindi proprio una vera e propria, diciamo, ordinanza federalista. E con questo restituisco la linea allo studio se non ci sono domande. No, grazie.
Grazie Lucio, sei stato chiarissimo, grazie anche all'assessore regionale Bottacini, ovviamente tutto il quadro di quelle che sono le misure previste da questa ordinanza urgente e poi le reazioni dei sindaci, vedremo questa sera nel corso dei nostri telegiornali. E intanto sul fronte maltempo c'è sempre il maltempo, il flagello che ha colpito il Veneto ha molte facce, molti volti, c'è anche quello della Golena che continua a essere, la Golena del Piave continua a essere emergenziale per i residenti che sono ancora costretti a rimanere fuori di casa e intanto in zona stanno girando purtroppo anche gli sciacalli. Un'ondata di fango e acqua hanno sommerso le case della Golena del Piave. A 2 settimane da quel giorno si continua a pulire per cercare di sistemare, ma alcuni residenti sono ancora ospitati da amici o parenti con le case assolutamente inagibili. Sabrina, che abita in via Grave Ponte, ripercorre quei momenti di paura. Verso le 4:30 sono venuti i vigili con l'ordine di sgombero. Siamo state ospitate da amici e parenti, dove siamo tuttora, e il giorno dopo avevamo l'acqua fino al 2° piano, perciò tutto quello che avevamo portato su per cercare di salvare abbiamo perso quasi tutto. Un evento, così racconta, non l'avevamo mai visto. Mia madre l'ha visto nel 66, però dice che così non l'ha mai visto, anche perché nel 66 ha rotto gli argini, perciò anche se usciva dai balconi sopra è rimasto 2 orette, qui è rimasta 48 ore anche l'acqua di sopra, perciò la casa è diventata invivibile, inagibile. Mobili, utensili, tutto è stato sistemato fuori dalla casa per cercare di pulire. Il risultato è stato l'arrivo degli sciacalli. Oltretutto ci sono stati sciacalli che prendevano le cose che la gente della Golena buttava fuori. Il comune è stato informato almeno da me e io al momento non vedo niente. Sabrina chiede di poter affittare una casa per poter almeno passare l'inverno. I danni che ha subito la sua abitazione sono davvero ingenti. Alcuni professionisti che ad occhio hanno visto parlano di 150-180 mila euro solo alla struttura. Qui in Golena noi paghiamo le tasse, l'energia, il gas, come tutti. Le cose adesso non devono chiarirsi una volta per tutti, non solo per me ma anche per tutti gli abitanti delle Golene, perché vivono dentro, pagano le tasse, pagano tutto e credo che abbiano diritti come tutti. Chiudiamo la pagina del maltempo, la cronaca e la terribile storia di Silvia Pozzan, la mamma di 36 anni di Montagnana, originaria di Sossano, provincia di Vicenza, che è scomparsa martedì stroncata da un tumore al fegato. La donna 3 anni fa aveva rinunciato, ed era passata alle noi delle cronache anche per questo, aveva rinunciato alle cure specifiche, trattamenti specifici per combattere un linfoma di Hodgkin, un tumore del sistema linfatico, per poter portare avanti la gravidanza e quindi poter dare alla luce il figlio. Da allora ha combattuto contro il male, era riuscito a sconfiggere quel male, purtroppo se ne sono aggiunti degli altri, l'ultimo in ordine di tempo per la donna, un tumore al fegato che l'ha uccisa in poco tempo, e dunque questa storia appunto terribile che viene dal padovano di una battaglia di una mamma che purtroppo è persa a 36 anni. Ed ora, sempre dal padovano, il ribaltamento di un'autocisterna con il gasolio che è finito sulla carreggiata lungo la A13 la scorsa notte. L'incidente poco prima delle 20:30 di giovedì in A13 direzione Bologna. Una cisterna carica di gasolio sta viaggiando tra i caselli di Monselice e Boara Pisani quando l'autista perde il controllo del mezzo pesante. Il semirimorchio finisce sulla carreggiata, la motrice contro il New Jersey. Illeso l'autista, ma sull'asfalto si notano piccole perdite di carburante dai boccaporti. Sul posto arrivano i vigili del fuoco, operatori partono da Este, Padova e da Mestre, da dove si muove il nucleare biologico, chimico e radiologico. Il rischio è che si rovescino sull'asfalto 30.000 litri di gasolio. I vigili del fuoco iniziano il travaso, operazioni che terminano all'alba. Poco dopo, recuperati i mezzi incidentati, l'autostrada viene riaperta.
Lasciamo per un attimo la cronaca, ci torneremo fra pochissimo, apriamo invece la pagina economica con lo scossone nel mondo economico veneto e trevigiano in particolare, perché il Tribunale di Treviso ha sancito il fallimento di Futura SRL, la società che controlla Lotto Sport Italia. Il Tribunale ha nominato Petra Uliana, giudice delegato, e Sonia Bettiol, curatrice della procedura fallimentare. I creditori ora hanno 30 giorni per presentare la domanda di insinuazione allo stato passivo, ovvero reclamare eventuali crediti. Il prossimo 29 gennaio l'esame davanti al giudice delegato. L'amministratore delegato Andrea Tomat in una nota si dice convinto che non ci sarà nessuna ripercussione per Lotto, le sue attività e i suoi dipendenti. Per quanto riguarda la questione fallimento, il presidente di Futura ha già dato mandato ai propri legali di presentare ricorso in appello. La sentenza di fallimento di Futura è totalmente infondata, spiega Tomat, errata e ingiusta, sia per quel che riguarda i presupposti su cui si basa che per le conclusioni sbalorditive a cui giunge. Ho dato immediatamente mandato ai miei legali di ricorrere in appello perché è mia ferma intenzione tutelarmi in tutte le sedi, ha detto Tomat, nella convinzione che si porrà rimedio a un grave errore a cui si è giunti, ma ovviamente la notizia crea subbuglio anche nel mondo sindacale. Lo vedremo poi questa sera nel corso del telegiornale di Treviso. Intanto ieri la presentazione del rapporto di Fondazione Nord-Est sull'economia che mostra segnali di rallentamento. Questo preoccupa la platea degli industriali veneti, che ieri era alla presenza anche del ministro Tria. L'appello forte è quello del presidente di Confindustria Veneto, Matteo Zoppas. Sentiamolo. Ci sono varie tematiche strategiche, soprattutto dove l'Italia, che in tempi floridi era al primo posto, comincia a essere sempre più arretrata. In alcune voci, in alcuni approfondimenti addirittura siamo all'ultimo posto, per cui io credo che ci sia da fare una grossa riflessione. Dovrebbe essere un documento che è autorevole, non si può mettere in discussione la credibilità, che noi mettiamo al sistema, a disposizione della politica, del governo, per prendere degli spunti e magari iniziare delle manovre di correzione. La difesa dell'economia della manovra fatta dal Ministro la convinca? Guardate, io credo che i numeri si vedranno solo a cose fatte, per cui è una scommessa che stiamo facendo, una scommessa importante, una scommessa che stiamo facendo, dobbiamo vincere, altrimenti è un disastro. Torniamo alla cronaca. È giunta fino alla provincia di Padova l'indagine della Procura di Lecce sul presunto scarico di acque reflue nel cantiere di San Basilio a San Foca di Melendugno, in provincia di Lecce, in cui si sta realizzando la TAP. Ieri i carabinieri del NOE di Lecce, su delega della Procura, hanno perquisito la sede della SGS Italia a Villafranca Padovana. Si tratta della sede locale della multinazionale che si occupa di analisi ambientali. Stando all'inchiesta, il laboratorio padovano avrebbe lavorato per conto di TAP per analizzare la qualità delle falde nelle coste pugliesi, in cui sarebbero state trovate tracce di cromo esavalente. Le analisi erano state commissionate nel 2017, l'obiettivo ora è capire se i vertici della multinazionale che sta realizzando il gasdotto che dovrebbe unire la frontiera greco-turca al Salento fossero o meno a conoscenza dell'inquinamento delle falde al cantiere di Melendugno. E adesso da Brescia, ma è una notizia che riguarda anche il Veneto, perché i carabinieri, in collaborazione con i loro colleghi trevigiani e padovani, hanno sgominato una banda dedita agli assalti esplosivi ai bancomat. Armati, pericolosi e pronti a tutto, si tratta di malviventi esperti nei colpi ai bancomat. La banda che faceva esplodere gli sportelli è stata sgominata dai carabinieri di Brescia. I militari del comando provinciale, in collaborazione con quelli di Padova, Treviso e Vicenza, hanno infatti eseguito un'ordinanza di custodia cautelare arrestando 2 italiani di origine sinti residenti nel Trevigiano e nel Padovano. Sono ritenuti responsabili in concorso con altri 2 italiani, sempre di origine sinti residenti nel Padovano, e denunciati in stato di libertà di detenzione illegale di arma da guerra, ricettazione e furto ai danni di dispositivi bancomat, nonché di riciclaggio e incendio. In queste ore sono in corso delle perquisizioni nei confronti di altre 6 persone per favoreggiamento. Nel corso dell'attività investigativa è stato sottoposto a sequestro un fucile d'assalto con relativo munizionamento rinvenuto nel Padovano all'interno di un tombino stradale utilizzato come nascondiglio. Ancora la cronaca, ma subito dopo la pubblicità.
Rieccoci in studio in diretta, dunque torniamo alla cronaca dal veneziano. Non erano evidentemente lavori a regola d'arte quelli di un elettricista in un hotel di Jesolo, perché ha approfittato della sua presenza per rubare nello stesso hotel. Ci racconta questa singolare vicenda di cronaca da Jesolo la nostra Ilaria Marchiori. Ilaria. Buongiorno da Jesolo, dove la polizia ha arrestato uno straniero 26enne mentre cercava di mettere a segno un colpo in un albergo di via Meduse. Aveva infatti svolto dei lavori di manutenzione come elettricista, durante i quali ha pensato bene di farsi di nascosto una copia della chiave e qualche settimana dopo è tornato insieme a dei complici di notte. A lanciare l'allarme è stato il titolare della struttura, che in questa stagione è chiusa, e quindi gli agenti del commissariato sono intervenuti sul posto e hanno notato diversi ragazzi che indicavano un uomo che dal terrazzo del primo piano stava proprio saltando sul tetto di un garage sottostante e da lì poi di nuovo nel parcheggio. A quel punto gli agenti l'hanno raggiunto e fermato mentre cercava di scappare verso la recinzione per dileguarsi attraverso un cancello, mentre i suoi complici sono riusciti a far perdere le proprie tracce saltando nel terrazzo del secondo piano di un condominio adiacente e quindi fuggendo verso Piazza Drago. Il 26enne è stato trovato senza documenti e ha confessato di essersi fatto una copia della chiave. Questa mattina ha patteggiato 1 anno di reclusione e una multa di 300 euro con pena sospesa. Da Jesolo è tutto, restituisco la linea allo studio. Grazie Ilaria Marchiori. La cronaca giudiziaria dal Trevigiano è un'indagine molto delicata, quella di la denuncia shock di una 17enne che accusa un 19enne, un suo conoscente 19enne, di averla violentata. Una notte in discoteca con gli amici, l'alcol bevuto come fosse acqua, poi i ricordi sbiaditi di una serata che finisce con un incubo. A raccontare la sua verità una 17enne del Monte Bellunese. I fatti risalgono a fine settembre. Mi ha stordita con tutti quei drink e poi mi ha stuprata. Sarebbe questa l'accusa della giovane nei confronti di un conoscente 19enne della sua stessa compagnia. La 17enne si ricorda in maniera non nitida, a causa dell'alcol, di essere uscita dal locale e di aver consumato un rapporto con quel ragazzo. Il giorno dopo, sempre secondo la sua versione, fa mente locale su quei flash della memoria, parla con alcuni amici della serata, poi decide di recarsi al pronto soccorso per sottoporsi ad accertamenti. I test medici confermeranno che poche ore prima aveva avuto un rapporto sessuale completo. Scioccata si confida con i familiari e scatta la denuncia. Il ragazzo, ascoltato dagli investigatori, si difende: avevamo bevuto entrambi, ma lei sapeva che cosa stava facendo. Così ora la vicenda è finita in tribunale e ora sarà l'indagine della procura a stabilire se si tratta di fatti penalmente rilevanti o meno. A Padova adesso con la protesta degli studenti che da ieri sera hanno occupato la facoltà di Scienze Politiche all'Università. Un gruppo di studenti ha occupato da ieri sera la facoltà di Scienze Politiche dell'Università di Padova. Dopo un flash mob e un'assemblea, i giovani hanno deciso di proseguire la discussione all'interno della sede dell'Ateneo, dove l'occupazione è avvenuta come segno di protesta contro il governo. In particolare sono criticati i tagli al sistema universitario, il clima di conflitto sociale attribuito dagli studenti al governo giallo-verde, il decreto sicurezza e i tagli mascherati, dicono gli occupanti, da risparmi sulla scuola e sull'istruzione nella legge di bilancio. Di nuovo a Treviso adesso con la polemica, la delusione della polisportiva Casier, che commenta il no ricevuto da Casugana al campionato italiano di maratona sui pattini che si era aggiudicato per la prossima primavera. Troppo impattante, dice il Comune, sulla viabilità a questo evento. Per Treviso era ormai un appuntamento fisso in primavera, quello con il Roller Day e con il mondo dei pattini, tanto che la società organizzatrice, la polisportiva Casier, dopo 10 anni si era vista assegnare dalla federazione il campionato italiano di maratona con una data già fissata, il 19 maggio del 2019, in cui in città dovevano arrivare atleti da tutta Italia e anche dall'estero. Ma l'evento non si farà, l'amministrazione comunale ha di fatto detto no, troppo d'impatto sulla viabilità cittadina, provvedimenti come la chiusura del PUT per ben 5 ore. Alla polisportiva è stato chiesto un taglio drastico dei tempi. Ridurre a 3 ore, diciamo così, l'evento, ma l'evento era a 3 ore, voleva dire snaturarlo e non avere più connotati, diciamo così, che noi non avevamo fatto tutti questi anni.
Il sindaco Conte si dice dispiaciuto ma non torna indietro. Nulla contro il pattinaggio, ma è proprio una questione logistica. Tante associazioni del territorio ci avevano manifestato qualche perplessità perché i disagi che la chiusura del PUT comporta sono veramente purtroppo troppi. Sindaco, ma possiamo pensare che si inauguri una nuova stagione di selezione un po' delle manifestazioni che arriveranno in città? No, guardate, le manifestazioni sono davvero tante e la selezione ha riguardato pochi. Stiamo cercando, come nel caso della Treviso Marathon, di trovare soluzioni alternative per alleggerire i disagi all'interno del centro storico, perché tra manifestazioni culturali e manifestazioni sportive il calendario sta diventando importante, addirittura a volte troppo importante, e i disagi prevaricano i vantaggi. Resta la delusione della polisportiva, che vedeva nella possibilità di portare a Treviso il campionato italiano un premio per il lavoro svolto in questi anni e una vetrina importante per la città e questo sport. Occasione persa, impensabile, conclude il presidente, trasferire l'evento altrove. Ci vuole del tempo, bisogna trovare una città che abbia dei contenuti, diciamo così, sulla falsariga di quello che ci offriva la città di Treviso, e non è facile, però noi bisogna parlarne fra 2 anni se esistono questi passaggi. Al momento diciamo che siamo costretti a rinunciare perché appunto non ci sono i parametri per poter proseguire. Allora, a pochi giorni ormai l'apertura dell'attesa mostra evento Il Trionfo del Colore a Palazzo Chiericati a Vicenza. Intanto sono arrivate le opere. Annunciata la mostra evento Il Trionfo del Colore prende forma a Palazzo Chiericati. Ecco le casse, 53 per l'esattezza, per 53 opere che saranno esposte nelle sale del palazzo, già opera d'arte realizzata dal Palladio. Dopo giorni di viaggio avvolti in materiali che ne mantengono la temperatura, i quadri riprendono vita, con delicatezza vengono appoggiati e spogliati per poi trovare collocazione nelle diverse sale. Alcuni sono già appesi alle pareti, altri troveranno posto. Si lavora velocemente, l'inaugurazione il 22 novembre, apertura al pubblico il 23, sono già alle porte. Per l'occasione sono state recuperate anche alcune sale prima inutilizzate. Il lavoro che ne viene fuori è di livello molto importante, di qualità, con sorprese anche perché ci saranno oltre ai quadri delle sculture, ci sarà la possibilità di vedere la scala originale ad opera di Andrea Palladio e quindi una mostra che valorizza ancora di più il nostro monumento palladiano. Ore 13 fra pochissimo e poi 20:10 questa sera parleremo di acqua e di energia con Alessandro Bonet, presidente di Piave Servizi, e Stefano Busolin, presidente di Asco Trade. Vi lascio alle previsioni del tempo, grazie per averci seguito e arrivederci. Ben ritrovati al meteo di Antenna 3. Sarà una giornata all'insegna di un tempo in genere stabile sulle nostre regioni, ma vediamo il dettaglio. Sulle Veneto locali foschie o nebbie al mattino, sulle pianure, ma in rapido dissolvimento col passare delle ore. Ampio soleggiamento invece sui restanti settori, dove il cielo si presenterà sereno o al massimo poco nuvoloso e con qualche innocuo addensamento. Temperature minime tra 4 e 6 gradi. Valori massimi compresi invece tra 9 e 12 gradi. Vediamo ora che tempo farà sul Friuli Venezia Giulia. Anche in questo caso sarà possibile qualche foschia mattutina sulle vallate alpine, ma migliorerà a partire dal pomeriggio. Altrove sarà soleggiato ovunque, con cielo al massimo poco nuvoloso. Non sono previste precipitazioni degne di nota. Temperature minime tra 3 e 6 gradi. Massime oscillanti invece tra 10 e 11 gradi circa. Vediamo infine la situazione meteorologica del Trentino Alto Adige. Bel tempo su tutti i settori della nostra regione, sarà infatti ampiamente soleggiato ovunque e il cielo si presenterà sereno o al massimo poco nuvoloso, salvo per nubi basse e locali foschie al mattino sul Trentino. Temperature minime tra 3 e 5 gradi. Massime comprese invece tra 12 e 15 gradi. Dal meteo per ora è tutto. Arrivederci.